Finita. No, il viaggio non finisce qui. La morte è soltanto un'altra via. Dovremmo prenderla tutta. La grande cortina di pioggia di questo mondo si apre e tutto si trasforma in vetro argentato. E poi lo vedi. Cosa? E di cosa? Bianche sponde. E al di là di questo un verde paesaggio sotto una resta o un'altra. Diventa ciò che si è nato per essere. C'è un solo obiettivo. Sollevare il velo che separa la vita dalla morte. La scintilla che ci separa gli uni dagli altri. Veloce come un battito d'ali. Più affascinante di qualsiasi sonetto. Questo è il mio fiume. Questa è la mia montagna. È lì che pianterò la mia bandiera. Sono quello che ti ha afferrato e salvato dalla perdizione. Lui... Come il fuoco, il ghiaccio, la rabbia. Lui... È come la notte, la tempesta, il cuore del sole. Vengo sempre quando mi chiami. Chi siete? Fa parte della leggenda. Ma la notte, la festa! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E mozzeremo loro la testa, una ad una. A questo mondo esiste solamente una cosa che è più potente del male. Quella cosa siamo noi. Fate la vostra scelta. Siete pronti ad essere potenti?